contenuti dell'abito tradizionale di Orotelli. Innanzitutto qui a mio fianco la signora? Roberta Zorullo. Bene Roberta, presentaci innanzitutto la corte dove ci troviamo in questo momento, insieme ai tuoi conterranei, compaesani, e soprattutto l'abito che indossi. Allora, quindi qui siamo nella corte del gruppo folk di Orotelli. Io indosso il costume da vedova e abbiamo due varianti del costume da vedova. Uno è quello appunto che ha Satiazzola e Zibone Muzzu, invece io indosso l'altra variante che presenta Zibone a Coeddasa e Muccadore. Questo inizialmente era un costume da festa che però poi è stato tinto perché a causa della morte del marito. Quindi appunto abbiamo Saeste che è in panno, però può essere anche in orbacce. Poi Savarda, sa camisa, su Zistillu, su Zibone e su Muccadore che è ricamato. Quindi per quanto riguarda le altre tipologie di costume abbiamo l'abito da sposa dell'Ottocento che era composto da Zibone Muzzu e Tiazzola Bianca, però col passare del tempo ci fu un'evoluzione, infatti già dal 1900 si utilizzava il costume con Zibone a Coeddasa e Muccadore. Questo è un abito da sposa, infatti è ricco di molti ricami nella gonna e su Zistillu e su Muccadore. Tra questi due abiti è che questo presenta la gonna in setta, invece questo qua è più ricamato. Carzonese, mesa scarzasa, gonnella, zibone e anche le pelli venivano usate che erano di panno o di buresi. Come copricapo veniva utilizzato la berritta che era sempre di panno e io indosso invece il costume da vedovo che veniva attinto oppure chi poteva se lo rifaceva. Spiritos umbras paren qui venid a mie Piquezo donare sus ambene Piquezo leare abiti tradizionali rotellesi risalenti all'Ottocento. Come vediamo il costume maschile e il costume femminile. Il costume maschile si presenta sempre con le solite mesucarza, gonnella, zibone, le pelli e berritta. Invece qua abbiamo il costume da sposa femminile che presenta la gonna e su zistillu dipinti. Mentre in questo caso abbiamo sempre il costume femminile da sposa che presenta la gonna in seta marrone e su zistillu, come possiamo vedere, ricamato con fili d'oro, muccadore. Che dolci ci presenta all'interno di questa corte oggi ad Orotelli? Allora, all'interno di questa corte presentiamo tante specialità orotellese, tra cui il pistiddu di Orotelli, classico dolce di Orotelli. Proprio il nome deriva da pistiddare, perché veniva caramellato, come adesso viene caramellato appunto il miele con tanti ingredienti, che è l'ingrediente base di questo dolce. È un dolce nato soprattutto per la ricorrenza di Sant'Antonio e viene presentato nelle feste ricorrenti come matrimoni, battesimi, qua a Orotelli, ma anche in varie parti della Sardegna. E poi abbiamo il papassino antico, fatto come ingrediente base sasappa. Sasappa, a differenza appunto del papassino classico, ha come differenza che anziché utilizzare la farina, le uova e il lievito, ha solamente la semola, viene legata con l'acqua e il sale, e poi la frutta secca a pezzi anziché macinata come il papassino classico. La novità praticamente di questa corte è che
al di là di queste giornate importantissime legate alla tradizione e all'arte culinaria, voi lavorate anche per cerimonie, matrimoni, eventi importanti, battesimi e quant'altro? Sì, e quant'altro. Noi su richiesta presentiamo questi dolci in tutte le parti della Sardegna, ma anche oltre. Paren paraules tues no dapat itratie oh kanu seze kene Antiguo spiritos umbras. Dorotilla, in compagnia con la disponibilissima e bravissima signora? Antonella Pilotto. Bene, Antonella, che cosa stai facendo in questo momento? In questo momento sto realizzando il copricapo del costume di Rottelli su Mucadore di materiale in Tibet. Bene, come possiamo ben vedere utilizzi tantissimi colori e soprattutto mi stavi dicendo che tu hai iniziato come hobby praticamente, come amore per quest'arte e poi pian piano ti stai facendo conoscere e sta diventando un lavoro veramente importante a livello artistico, insomma. Sì, da bambina di 13 anni che ricamo e mi sono aggiornata ultimamente con dei corsi riguardo al ricamo pittura e sto realizzando proprio il copricapo del nostro costume e tante altre cose. Bene. Una domanda per esempio sarebbe quella riguardo al quale quanto tempo impieghi per realizzare un copricapo? Dipende tanto dal disegno soprattutto, perché se il disegno è complicato ci vuole dai 20 a un mese di tempo. Paren più bene da me ti chiedo donare su Zambele siamo in compagnia con il signor Gaspare Buso. Bene, che cosa ci fa conoscere all'interno della sua corte? Alla mia corte ho ripreso un po' l'ambiente di Rottelli nella prima metà del Novecento, quindi gli ambienti sono ambienti di 60-70 anni fa. Ora viviamo in un'epoca diversa, quindi abbiamo cose completamente diverse. Infatti ciò che mi interessava riportare erano gli attrezzi del contadino, gli attrezzi del pastore e così via. Anche il frantoio delle olive, il mulino del grano erano quelli che venivano azionati dall'asinello, dalla forza, diciamo, animale. Ora esistono i frantoi e mulini moderni con i motori elettrici, quindi è tutta un'altra cosa che nessuno conosce. Invidia quello del passato, diciamo. A me faceva piacere riportare le cose del passato e farle conoscere ai ragazzi e anche per i tempi futuri, diciamo. All'interno di questa spettacolare corte dove abbiamo tutto
tutto quello che è il buon cibo praticamente è concepito a Orotelli, soprattutto formaggi, salumi e quant'altro, in compagnia del signore innanzitutto. Bravo Antonello. Bene Antonello, qui all'interno della tua corte cosa facciamo conoscere ai visitatori questi giorni? Roba che facciamo tutto l'anno. È un'azienda agricola che ha dell'allevamento degli ovini e trasformiamo il nostro latte in formaggi. E abbiamo di tutto, il formaggio stagionato, il formaggio fresco, abbiamo le sevaglie, abbiamo la ricotta, abbiamo la frua, abbiamo ogni tipo di latticino. Cosa importante è che siete attivi tutto l'anno nel territorio, perché? Perché abbiamo creato un caseificio ed è aperto tutto l'anno e potete venire in azienda a trovarci perché c'è lo spazio aziendale. Andiamo in questo momento a conoscere i Turpos. Abbiamo 3 rappresentanze qui dei piccoli che si sono prestati per questa giornata di autunno Barbagia a Rotelli, in compagnia con la signora qui al mio fianco. Cristina Biccai, una fotografa. Bene, signora Cristina, siamo all'interno del suo mondo. Ci presenti i Turpos di Orotelli? I turpos sono una maschera tradizionale di Orotelli, praticamente fanno parte anche delle 3 maschere tradizionali sarde, Mamuiada, Ottana e Orotelli, rappresentano la cecità. Turpos vuol dire ciechi, un discorso di non voler vedere, non voler essere visto, un discorso anche di uomo povero e uomo ricco, praticamente l'uomo che tenta di ribellarsi. I loro riti sono riti propiziatori, nati in età anche nuragica, dove invocano una buona annata, un buon raccolto, escono i turpos il 16 gennaio con Sant'Antonio, esce il santo, esce il prete, fanno i 3 giri intorno al fuoco, rientra il santo in chiesa, escono le maschere, proprio per augurarsi una buona annata. Loro per buon auspicio lanciano il grano. Allora hanno praticamente la loro vestizione, hanno un gabbano nero, con dei campanacci e la fune intorno alla vita. Se li vediamo così non li riconosciamo in base alla posizione che assumono o in sfilata o in qualsiasi altro campo. Praticamente dietro avremo l'uomo e davanti gli animali. Al contrario di Mamuiada e Ottana hanno il viso tinto di furigine nera, proprio per non essere visti. Salve, io sono Giulia Sedda e siamo all'interno della corte numero 37 e in questo momento sto realizzando il dolce tipico di Rotelli che si chiama supistiddu. È un dolce interamente decorato a mano, al suo interno c'è un ripieno di miele, semola, scorza d'arancia e acqua. La particolarità del mio dolce è che ha dei disegni molto particolari, interamente realizzati a mano e in più ho deciso di colorarli. Infatti questo è un dolce che ho deciso anche di brevettarlo. Questa è la variante piccola, vengono utilizzati soprattutto per i matrimoni, i battesimi o per occasioni importanti. Siamo nella corte numero 22, nella quale potete vedere i turpedoso e il costume tradizionale di Rotelli, fatti interamente a mano. Prevalentemente vengono fatti col panno, solo alcuni sono fatti di orbacce. Diciamo che per farne uno il tempo è un po' lungo, nel senso che ci vogliono un paio di giorni, se non anche una settimana per farlo completo. Vengono realizzati da mia madre. Buonasera, noi facciamo parte della bottega della carne e l'arte della carne.
è un'azienda di famiglia gestita da me e dai miei fratelli. Questi sono i nostri prodotti, dal prosciutto al capocollo, al guanciale, le salsicce, un po' di tutto. Tutta roba fatta artigianale, senza glutine, senza lattosio. Oh, oh. Easy